Sì, sta buce, sta trassa, in un cuore, e l'uomo... Noi siamo gli ultrassi, siamo come un esercito che difende la propria bandiera, la propria fede, la propria città. A noi ci ha mai fatto paura niente niente, perché a noi ci hanno fatto manco un po' cazzo. E tu ancora apprezzano i figli, stai? Stai facendo, io sto cercando di non farli fai cazzata, angioletti. Ma di grazie di grida, tu non puoi dare un giudice, sei un passato. A parte ci vuol dire anche questo, essere un trance per amore! A parte ci vuole dire anche questo è un passato. Grazie a tutti.